In un mondo al contrario, non ci sarebbe la fame in nessun luogo della terra. In un mondo al contrario, nessun bambino sarebbe senza genitori. In un mondo al contrario, avremmo l'acqua potabile ovunque, anche nelle aree più remote del pianeta. In un mondo al contrario, non ci sarebbero né guerre né brame di conquista. In un mondo al contrario, la natura sarebbe completamente integrata con la vita degli esseri viventi, specialmente noi esseri umani. In un mondo al contrario, ogni uomo avrebbe la sua strada e in quella direzione potrebbe camminare prosperando, non dovendo affrontare l'invidia da parte degli altri. In un mondo al contrario, chiunque avrebbe l'opportunità di contribuire allo sviluppo e il benessere della comunità. In un mondo al contrario potremmo abbracciare chiunque, senza il disagio del giudizio e senza la pressione sociale. In un mondo al contrario non ci sarebbe bisogno di rendere conto al governo o alla Chiesa per stare insieme alla persona che si ama, per quanto la si ama e per come la si ama. In un mondo al contrario, tutti gli animali potrebbero fare gli animali, senza dover soddisfare l'esigenza umana di antropomorfizzare tutto e tutti. In un mondo al contrario saremmo tutti quanti più buoni, non solo a Natale o quando ci vanno bene le cose. In un mondo al contrario sarebbe una buona norma avere tempo per ascoltare anche gli altri e avremo spazio per le nostre idee, per il nostro punto di vista, per l'unicità che portiamo al mondo. In un mondo al contrario nessuno sarebbe lasciato indietro, perché il cammino dell'umanità si dirigerebbe nel paese dell'abbondanza per tutti. In un mondo al contrario non ci sarebbe bisogno di qualcuno che ti dice come fare la cosa giusta. In un mondo al contrario ogni veicolo rispetterebbe primariamente le regole della natura e solo successivamente le esigenze di chi le guida. Tante delle cose che spesso ci insegnano sono spiegate al contrario. La democrazia è associata al detto "la maggioranza vince", così in men che non si dica quel potere del popolo diviene una zuppa insipida tenuta sotto scacco da coloro che non hanno nessuna premura di aver dignità e dove l'arroganza della mediocrità si spalma trasversalmente sulla società che affoga nel dispiacere di non poter ascoltare chi le cose le sa davvero. Ci insegnano che la libertà è unita alla possibilità di fare tutto, quanto ci pare e come ci pare. E così facendo si distruggono tutte le regole sociali che hanno tenuto in piedi una struttura comunitaria basata sulla responsabilità personale, l'amicizia, il rispetto e l'educazione, intesa come veicolo di relazioni solide e produttive. Al contrario viene anche spiegato l'amore, che oggi strizza l'occhiolino all'opportunità di avere qualcuno accanto che ci tuteli da ipotetici inciampi, relegando così questo prezioso sentire ad un mero atto strategico. E che dire della parola governante o del verbo governare? Ci siamo forse dimenticati che sono temi contadini e che hanno a che fare con l'accudire la terra e le bestie? Dare da mangiare agli animali, pulire le stalle, prendersi cura di loro, in italiano si dice governare le bestie. E il governante o la governante sono quelle figure che si prendono cura dell'abitazione, della casa, delle pulizie, del fare la spesa e del cucinare. Come mai in questo mondo sottosopra governare si è trasformato nel significato di avere potere sulle masse, quando in realtà significa accudire, prendersi cura ed essere al servizio? In un mondo dove solo chi vince ha diritto di partecipare e il secondo, il terzo e il quarto sono a pari merito con tutti gli altri che hanno meramente visto la competizione. In un mondo dove la competizione non prevede essere competenti,
ma solo scaltri, furbi, manipolatori, ossessionati dall'avere di più, come possiamo interagire in modo che in ogni squadra tutti possano fare la propria parte, senza che ci sia da primeggiare? In un mondo dove solo chi comanda conta, non c'è spazio per il gioco di squadra. In un mondo in cui la bellezza è tutto, così come l'apparire e richiamare l'attenzione, e dove chi ha più successo è spesso colui che ha meno da dire, come possiamo integrare tutte quelle figure che, pur non essendo un bel vedere, ma hanno capacità che non appaiono in superficie, ma sanno approfondire i temi della vita tanto quanto è stato necessario ai grandi filosofi che hanno strutturato il pensiero, la cultura e la società? Sono state spese molte energie affinché si arrivasse a pensare che andare indietro è più efficace che muoversi avanti. Mi rincuora tuttavia il fatto che, prima o poi, a forza di tornare indietro, arriveremo di nuovo al punto di partenza. E più indietro di lì non si potrà più andare. A quel punto potremo solo riprendere il moto naturale della vita. Evolvere tenendo in considerazione tutti, invece di urlare il motto morte tua, vita mia. Andare avanti è una predisposizione naturale dell'essere umano. E ci sono voluti secoli di storia per impaurire così tanto le persone e farle credere che tornare all'alba dei tempi, dove chi è più forte vince, potesse essere la soluzione della miseria prodotta proprio da coloro che continuano a distruggere tutto ciò che incontrano. Siamo nati con la bellezza dentro e mostrarla non ha a che vedere con l'aspetto, bensì con il riconoscere le abilità altrui e farle maturare, con l'abilità di vincere e riconoscere nell'avversario se stessi e sapere pronunciare le parole grazie, scusa, bravo così. Ma no, invece insegnano e perpetuano il caos, l'insicurezza. E certamente sbagliamo l'avanti con il dietro, il giusto con il vantaggioso, la gentilezza con l'opportunità, la delicatezza con la debolezza, la sensibilità con l'inutilità, il potere con l'egemonia e la vittoria con l'irriverenza, la ragione con il giusto e l'intelligenza come una forma di rallentamento dell'evoluzione. Tutto sembra stridere, urlare, distrarre, luccicare, ammaliare. E sotto una campana di frottole si nascondono la tristezza, la depressione, l'ansia, l'isolamento, l'ignoranza e la crudeltà. Invece, se tutto potesse riprendere il suo naturale sviluppo e tornassimo alla naturale direzione, al naturale moto delle cose, potremmo permetterci il tempo di pensare e ripensare, contemplare e meditare, senza essere forzati da una macchina societaria che ruggisce, sbuffa e stritola tutto. Perché in un mondo al contrario saremmo consapevoli delle nostre azioni. In un mondo al contrario saremmo liberi di manifestare chi siamo. In un mondo al contrario, tutti andrebbero avanti e così anche la vita.